Il 23 settembre i lavoratori della sanità privata in Veneto parteciperanno a uno sciopero nazionale. In strada scenderanno oltre 8.000 dipendenti delle 27 strutture ospedaliere accreditate con la Regione Veneto. Questi lavoratori, che gestiscono oltre 3.000 posti letto, non vedono rinnovato il loro contratto nazionale di lavoro dal 2019, nonostante l'inflazione crescente. A differenza di altre parti datoriali, AIOP e Aris non hanno mai aperto un tavolo negoziale per discutere il rinnovo contrattuale. A distanza di più di 5 anni dall'ultimo rinnovo contrattuale è allucinante che Aris e AIOP, la parte datoriale, non ci abbiano ancora convocato al tavolo a livello nazionale, adducendo che siano le regioni che debbano finanziare il rinnovo del contratto. Noi crediamo che ci debba essere anche un rischio di impresa e comunque che debba essere data una risposta a lavoratori che rischiano di scappare dalle strutture private, visto la necessità che c'è di infermieri, di tecnici di radiologia, di vario personale, anche gli OS, in tutti gli altri ambiti del socioassistenziale. Le associazioni datoriali stanno utilizzando il mancato rinnovo del contratto come leva negoziale con lo Stato, chiedendo che sia quest'ultimo a coprire gli incrementi contrattuali, affermano i sindacati. Stanno utilizzando i lavoratori, non aprendo il tavolo per il rinnovo del contratto, per negoziare ulteriori condizioni con Stato e Regioni. In particolare ci sono delle questioni molto discutibili, stanno chiedendo che i costi del rinnovo del contratto di soggetti privati siano interamente coperti attraverso soldi pubblici, stanno chiedendo una variazione delle tariffe sulle prestazioni dopo che sono state proprio quelle due associazioni a bloccarle e a chiedere rinvio nel 2024 e stanno chiedendo, in una situazione discordante anche tra stesse associazioni, chi di eliminare, chi di incrementare i volumi di attività delle prestazioni per il privato. Anche i lavoratori delle strutture extraospedaliere che applicano i contratti collettivi nazionali di lavoro, AIOP RSA ed Aris RSA, parteciperanno allo sciopero. È indignitoso non rinnovare il contratto da una parte di 4 anni e dall'altra di 12 anni. Oltre al contratto da rinnovare, cosa non va? Beh, non va, abbiamo una carenza di personale che ormai è cronica. Abbiamo effettivamente saltano turni, ci sono situazioni veramente di disagio e i lavoratori sono angosciati perché non riescono a dare le giuste prestazioni agli ospiti in particolar modo e a fare il proprio servizio in modo preciso e puntuale.